5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, entra a sinistra, 4, e sinistra corda, ritarda poco, destra 3, tieni, taglia a sinistra, 3, più, 3, più, subito destra 3, per entra a sinistra 3, chiude la chiesa, chiude la chiesa, entra a sinistra 4, per destra 4 lascia, ritarda a destra 2, tieni, per ritardo a sinistra 3, destra 3 corda, entra a sinistra 4, al Piri sinistra 3, tieni, un po' prima del Piri, ritarda poco, destra 3, meno, tieni, ritarda poco, sinistra 3, più, 3, più, in, sinistra 6, piena, sfiora muro, per ritarda poco, destra 3, tieni, c'è il segno per terra, entra a sinistra 4, vai, 100, destra 5, tieni, e stacca ritarda, sinistra 4, subito destra 2, 20, destra, per sinistra, anticipa, sinistra 5, prima del cartello diventa 4, e stacca a sinistra 3, tieni, stacca a sinistra 3, tieni subito a destra 3, per tornante a sinistra 2, 30 sinistri, ok, tornante a destra 2, 50, destra 5, 0, 4, tieni, 0, 4, tieni, per, entra a sinistra 3, ritarda a sinistra 3, lunga, 3, lunga, entra a destra 4, per, sinistra 4, e taglia a destra 3, ritarda poco, sinistra 4, interno, vai, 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 destra 5, tieni, anticipa a sinistra 5, più, ritarda poco, sinistra 3, tieni, per, destra 3, meno, tieni, al cartello, sinistra 3, e destra 4, corda, anticipa a sinistra 4, 50, tieni, accendo a sinistra, subito a sinistra 3, 0, 3, apri, 0, 3, apri, subito, destra 3, meno, tieni, ritarda molto, sinistra 2, più, per, destra 3, tieni, alzo specchio, sinistra 3, meno, meno, ritarda poco, destra 3, lunga, apri, e anticipa a sinistra 5, 50, stai al centro, a fine Rai, sinistra 3, meno, tieni, per, ritarda, destra 3, tieni, in entra, sinistra 3, più, apri, entra a sinistra 5, in destra 6, attenzione, 100, stai al centro, al rosso, sinistra 5, per, destra 4, meno, tieni, destra 4, meno, tieni, anticipa a sinistra 4, più, 56, al centro, al secondo giallo, destra 4, 50, a fine muro, sinistra 2, meno, tieni, ritarda molto, destra 2, meno, tieni, in sinistra 2, meno, lunga, subito, destra 2, lunga, tieni, ritarda, sinistra 3, 50, e subito al giallo, tornante destro 2, ritarda poco, sinistra 3, meno, corda, al blu, destra 3, meno, tieni, in entra, sinistra 4, più, apri, vai, 4, più, apri, vai, 50, sinistri, al ponte, destra 2, più, apri, 30, al rosso, sinistra 3, meno, meno, tieni, per, destra 3, più, apri, destra 3, più, apri, 100, sinistra 5, meno, tieni, stacca, destra 3, 0, 3, fine prova, eh, bravo, perfetto, bravo Ale,